Ciao a tutti ragazzi e ragazzi, mi ha lasciato questo nuovo video Allora, oggi canterò La principessa Sofia Mi ha aspirato Sofia di Baldo Quindi subitele e commentatelo E non ho la sigla ma la leggerò qua Perché non me la ricordo a memoria Iniziamo Era una bimba qualunque fino a che la mamma Non si è sposata con un re Ora sono principessa intorno a me Tutto è diverso ormai Ho una famiglia splendida Che amo già E imparo mille novità Mi sto ambientando in questa nuova realtà E' bello essere qua Potrò scoprire Come vivere qua giù Mi piace tutto Ogni zona un po' di più E' ora di chiedermi Sofia Il mio post è qui Arriva Sofia Ok ragazzi Spero che il video vi sia piaciuto E mettete un pollice in su e commentate Ciao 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 Grazie.